Ehi, bravo, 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 bravo. Giacomo! I can't, I have nothing mixed. Thomas, make sure you get a beer ready. I'm drinking the food today. No. Ah, you don't hear Fabio? Last week, in the press conference here? Yeah, it's Ricardo who do this, so I don't do it anymore. Oh. Mask off, mask off. Mask off, mate. You're alone, you can enjoy it, mate. You can drink. Look at me, mate. What a day. I don't know how you found that pace, but anyway. I honestly didn't know what was going on, honestly. I just kept, especially after I passed Fabio, it seemed like every lap was getting further and further and further away, I was like, fucking God, Jack, this isn't normal. Yeah, but if you do a start like this, and you feel you are there, so you start to feel good. Exactly, you just start to beat off it all, and I'm like, fucking having it. It's what you say in Portimao. It's all about dance and belief. I mean... We're going together. Yeah. Bravo, bravo. Grifio. Ciao. I've tried. I didn't even notice. I've heard it. Such Damn. It's oppmaking . crack it, it's tough. It That it's erem видел wrinkles. mi andava a pittura, però c'era da dire che gli altri stavano facendo il maiano, gli altri ci andavano così, ci si vanno così tutto il tempo e noi aspettiamo due giri, dopo è farganoso, poi è farganoso, non si va, perché ci sono andato a 5, non si va, però bene, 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 10 anni fa, è stato 10 anni fa, il video con i 1-2-5, quando è stato così grande, 10 anni fa, in mezzo io, gli anziani in mezzo, la partenza è stata buona, anche se non hai fatto il più ottimo, però è stata buona, è già terzo, sei rimasto lì, peccato che con i primi due giri sono arrivati in Spargaro, è buona idea, infatti visto ci ho messo 4 in tiri e poi è in granata, però è piccolo, peccato, allora ti faccio vedere la classifica del campionato, salto damoseri dai ru 25 godi, insetti il giorno, la partenza nella corea isola e entra tanti arrivò, pertanoga, intanto…